mandare qualcuno a avvisare Peppina Antonia, che la vecchia è pronta. E die di venire subito, che se non vincono stavolta che è mezza rintronata, ci sta più che i sentimenti. Eh sì che è la volta buona. Au! Ma se parlo con te io, ma con chi parlo? Te vuoi sbrigare? Sbrigate, to! Sbrigate! Prima che arrivano le creature, sbrigate! Mamma mia, coprimi! Che qui ci manca solo che mi piace, così da cosa stanno un po'. Mamma mia, pure le zone beccate, oh! Mamma mia! E te lavare quando è il momento, no che aspetti sempre. Guarda che ha. Che è? Ma da quant'è che te lavi? E che sarà? Un par di me, 2 settimane. Ammazzate, ma te sei strofinato bene almeno. E come no? Mi sono tutto sporticato, sono tutto rosso a forza di strofinarmi. Atto, aiutami che da di dietro non ci arrivo. Asciugami. Sì, dai, su, Aspetta. sbrigate e vestete. Aspetta, fammi asciugare i piedi. Atto, ci hai pensato a tutto? Ho pensato sì, ho comprato pure i fiori. Brava. Sono andata da mio fratello Svargo, mi ha dato lo scarto dei coroni. E vabbè, ma tanto va vecchia, ma che io non so. Tanto quella da un momento all'altro se la levamo. Anticipava la morte, no? Ma io non c'ho una lira. Pure fa bella figura. Ma sì, ma che te frega? E qua mettere i calzoni. Questo è l'anno buono, Atto. Te lo dico io. Gli diamo una torturata. Dai, su, sbrigate. Sì. Che Vedo l'ora, da un vedo. momento a un altro. Sì. Oh, guarda un po'. Che è? Cino mi ha dato sto profumo. Tiè, mettetelo. Buono. Ammazza quanto è buona, oh. E pure le marche. E che ne so? Ammazza. Come profuma, oh. Mi sento tutto. Sei impazzito! Oh, ma tu guarda questo! Dietro, Paolo! Ma tutta in moto te piglia! Io me la sono scordata l'ultima volta che... a posto, Atto, a ricordarmela. No, dai, sbrigate! Vestete! E che cazzo? E non lo so che mi è preso, oh. Sarà sto bagna, la vecchia, e che mi sento tutto ringalluzzito. Dai un po'... Ma che mi sono ingrassato, Atto? Non mi sa bottona. Beh, largo non t'è stato mai, Bisogna che mi metta a dieta. Il pane, te ne mangi troppo. Atto, è il companatico è quello che è. Ma se non mi mangia il pane, ma quando mi attrippo? E che me lo sento proprio... Io me lo lascio sbottonato, che dici? Fa più sportivo. Sì. Mi sta pure risicato. Te, io c'ho ste scarpe, c'è sciacque, cioè manca solo che me le perdo. Ma un po' a vedere che te sciacquano tanto. Manco tanto, però mi paro cionca, te. Fa vedere? No. No, Vediamo un po'. Stiamo bene, Insomma. Ah! Che è? Aveppi, se te faccio così, che te? Oddio, ma che te ripreso il tic? Ma come il tic? Significa che c'ho il treno! Atto, ma mica stava a giocare, sta tranquilla. Dormi tra 4 cuscini. Tu fa che mi vengono le carte buone. Pure si so cattive. Demo da vince, pure si so cattive. Ma certo, Atto. Ma quanto vuoi che dura quella? Ma l'ha sentito? Questa è l'ultima occasione, me lo sento. Ma gli è presa pure la paralisi. Ma quanto vuoi che dura? Questa da un momento all'altro sa giochiamo. E te saluta, Atto. Questa è l'unica occasione che c'è rimasta. È vero. Ma un po' di pasta e fagioli c'è rimasto. Ma che sta? Sta a pensare a mangiare? Devi andare leggero, vuoi capire? Sì o no? Se stavo a giocare tutto lo pensa a mangiare. Ma io sto leggero. E certo! Me vado a finire da sistemare. Che va, muovete, va. Mettete pure la cravatta, Peppi. Sì. Che carucci che so, Atto. Belli di mamma. 2 angioletti, oh, come dormono? Ni sveglia, dai. Ma che gli ha preso il gattino?
gattino. Il gattino lì all'angoletto, vicino alla culla, lì a vedere. Ma che sta lì? Ma quale gattino? Ma li portacci sua! È una sorca! No, ma succa no! Sbrigate, la piasco, ma sbrigate! Ma te pare a te! Non ti credo che scorazzano per casa, te! Da qua! Dio! Dacci tu! Dio mio! Che a me mi fanno tanto schifo! Quanto è grossa! Leva da to! Ha telefonato Pasqualino! Eh. Ha detto che la vecchia non vede l'ora di cominciare a giocare! Ci sei, Mattò! Ci siamo! Zia Svorda ha detto che appena finito gli devi riportare il vestito, che domani mattina c'è un funerale a Biselli. Se gira come dico io, gliene compro 10 di vestiti a zio Sbardo, mica no, eh? Clopa? Sì, A Clopa? E fa il sorrisetto a papà, che stavolta papà ti porta in Svizzera e ti fa operare da un dottore Gagliardo, Capito. Sei contenta? Andiamo, Mattò, che tardi. Oh, mi raccomando, capito? Fate i bravi. A Clopa, mi raccomando, non mettere le creature per terra, che girano le sorche.